Preghiera nell'obitorio dell'ospedale civile di Pordenone, nonché ultimo saluto insieme per Trifone Ragone e Teresa Costanza, i fidanzati uccisi nella serata di martedì 17 marzo di fronte al Palazzetto dello Sport. A officiarla Don Bernardino del Coll, l'uomo che da 50 anni cura le anime degli ammalati di questo territorio. La mia parola non è cercare di togliere il dolore, ma con la solidarietà cercare di portare un raggio di speranza nei loro cuori. La seconda parola, conservate tutto il bene che questi giovani hanno sparso nella loro vita, perché ognuno di noi lascia sempre una traccia positiva, un segno di bene. Terzo, loro adesso sono nella felicità, sui loro occhi carichi di luce, da lassù vi pongono sui vostri occhi carichi di pianto per dire noi siamo felici e portare allora un raggio di luminosità nella loro vita.